attenzione, il tiro e il gol di Gimenez, il gol di Gimenez. Cacao e il gol di Cacao che chiude la partita e regala la Coppa Italia al Breganze. Gentili signore e signori, buonasera da Fausto Pozzan, vi parlo dal Palla Ferrarin di Breganze. È sabato 27 di gennaio 2024, quarta giornata campionato di Serie 2, opposte Veneta Lab di Breganze, ospiti Hockey Tiene. Diamo lettura delle formazioni delle squadre che daranno vita a questo incontro, valevole appunto per il quarto turno del campionato cadetto. Per quanto riguarda gli ospiti del Tiene, i portieri sono Nicola Comin con il numero 18 ed Elia Dalprà con il 77. I giocatori di movimento sono Pietro Luotti con il numero 6, Marco Mandarini con il 7, Tobias Pellizzari con il numero 8, Alberto Rigo con il numero 9, Andrea Poli con il numero 13, Filippo Ballardin con il numero 16, Alessandro Conzato con il 17, Damiano Dalprà con il 19. L'allenatore della formazione ospite è il signor Nicola Rettis. Per quanto riguarda i giocatori di casa del Veneta Lab Hockey Breganze, i portieri sono Giuseppe Tagliapietra con il numero 25 e Giulio Battistin con il 19. Giocatori di movimento: Antonio Tagliapietra con il 13, Andrea Scortegagna, che è poi il capitano della formazione di casa, con il numero 16, Giovanni Tagliapietra con il 27, Tommaso Battaglin con il 28, Ettore Barbieri con il 31, Edoardo Lanaro con il 64, Tommaso Volpe con l'87, Cristian Costenaro con il numero 88. L'allenatore della squadra di casa del Veneta Lab Hockey Breganze è Gabriele Tiella. Gabriele Tiella, che è un ex, perché ha allenato fino alla scorsa stagione il Tiene con ottimi risultati. Si è succeduto con lui sulla panchina, tienese della formazione giallo-blu presieduta da Antonio Marchioretto, lo storico e vulcanico dirigente della formazione tienese. Nicola Rettis è stato di Montecchio Precalcino, è stato giocatore qui a Breganze, ha trascorso annate importanti anche e soprattutto con la prima squadra, ma ha fatto anche la trafila delle giovanili. Per quanto riguarda i temi della partita, è il primo derby stagionale per Breganze,
che ci arriva dopo 2 sconfitte consecutive. Breganze alla prima di campionato è andata a vincere in quella di Modena e poi invece ha dovuto pagare dazio a Seregno e nello scorso turno al Correggio. Il Tiene invece ha avuto un passo falso all'inizio, perdendo a domicilio con lo Scandiano, poi ha conquistato sin qui 4 punti e quindi è avanti di un punto rispetto al Breganze. Per una giornata, la quarta del campionato di A2, che propone il seguente programma. C'è già stato l'anticipo: Scandiano ha battuto Modena 8-4 e Scandiano poi lo diremo è andato in testa alla classifica. Il programma che si completa con le partite tra Novara e Correggio, Roller Bassano che sfida Montecchio Precalcino, il Breganze appunto opposto al Tiene, domani posticipo Sandrigo e Seregno, per una classifica che attualmente, mentre sta facendo il suo ingresso in pista l'Hockey Breganze, in completa tenuta fucsia, calzoncini grigi, mentre il Tiene tradizionale divisa giallo-blu. Per quanto riguarda appunto la classifica parziale del campionato di A2, giunto appunto al quarto turno con Scandiano e Modena che hanno completato l'impegno per quanto riguarda appunto questa giornata. Scandiano a fare da battistrada a 10 punti, Novara a 9 che peraltro è a punteggio pieno, Correggio a 7, appaiati a 4 punti, Tiene Seregno con 4, Breganze a 3 punti, a 2 punti abbiamo Roller Bassano e Montecchio Precalcino. A chiudere la graduatoria assolutamente parziale, visto che siamo solamente alla quarta giornata, abbiamo Sandrigo e Modena. A dirigere l'incontro appunto Sergio Nicoletti di Trissino, coadiuvato al tavolo da Edoardo Pigato di Montecchio Precalcino, quindi un derby assolutamente vicentino anche per quanto riguarda la squadra arbitrale. Per quanto riguarda i temi della sfida, Tiene sicuramente formazione più esperta di Breganze, che vanta per esempio un portiere bravissimo ed espertissimo qual è Nicola Comin, classe 1980. Il suo esordio in A2 addirittura io lo conosco perché fui io a metterlo in campo nel lontano 1996. E quindi un Nicola che a 43 anni si avvia, magari vuole provare ad imitare Massimo Cunegati che ha smesso a quasi 50, anche se lì parliamo assolutamente di uno degli protagonisti assoluti di questo sport e direi più in generale dello sport italiano, perché Massimo Cunegati è stato sicuramente una leggenda di questo sport. Nicola Comin comunque vanta un palmarès di tutto rispetto ed è sicuramente portiere affidabile. Accanto a lui altri giocatori sicuramente di esperienza come Rigo, che ha segnato sin qui 5 reti, e poi Luotti e tutti gli altri. Una sfida sicuramente accesa. Breganze, l'abbiamo ricordato più volte, è la squadra dall'età media più bassa della 2, sta sicuramente facendo un'importante esperienza con questi atleti in un difficile campionato qual è quello di Serie A2, e quindi a questa sera è sicuramente una prova importante che ha avuto il suo prologo nel girone di Coppa Italia, allorquando Breganze qui dovette pagare pegno, ma nel girone d'andata di qualificazione, che poi è stato vinto dal Roller Bassano, e al ritorno invece Breganze è andato a pareggiare all'ultima giornata. Per gli incroci di questi risultati hanno determinato la vittoria nel girone del Roller Bassano, che si è qualificato per le finali a 4 di Coppa Italia. Quintetto, mi pare di poter da vedere le scelte degli allenatori. Allora, per quanto riguarda Tiene, Capitan Conzato, Poli, Rigo e Luotti. Per Breganze, tra i pali Giuseppe Tagliapietra, Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe, Cristian Costenaro e Giovanni Tagliapietra. Tutto è pronto. Sarà il primo possesso per Tiene. Conzato inizia la gara, palla per Rigo. Breganze che ha schierato tra i giocatori di movimento per la prima volta in stagione Edoardo Lanaro, numero 64.
gioco fermo, il signor Nicoletti ha segnato ovviamente il possesso al Tiene, Rigo con il numero 9 pronto a scambiare con Capitan Conzato. Cristian Costenaro a fronteggiarlo, la finta di tiro di Rigo, all'indietro per Poli. Luotti dietro la gabbia, difesa questa sera da Giuseppe Tagliapietra. Nello scorso turno lo aveva invece sostituito Giulio Battistin, causa anche la contemporanea partita giocata dalla Serie A1, che in quel di Montebello domenica scorsa ha conquistato i primi punti in trasferta di questa stagione. La curiosità di questa sfida è che per una volta la Serie A1 e la Serie A2 dell'Hockey Breganze si sono scambiate, diciamo, gli onori dell'impegno, perché di solito è l'Hockey Breganze di Serie A1 a giocare di sabato sera alle 20:45, ma domani Breganze è impegnato con il Lodi. Lodi ha chiesto di giocare di domenica sera in quanto è stato impegnato nella trasferta di Champions League in Portogallo, imponendosi tra l'altro in trasferta su un campo assolutamente difficile qual è quello dell'Oliverense, e quindi per una volta sarà la prima squadra a giocare di domenica sera qui a Breganze, qui alle ore 18 domani sera, qui al Pala Ferrarin, e la Serie A2 invece a esibirsi di sabato sera. Ancora siamo qui a centropista, fase di studio di questa partita, con Poli in possesso, però siamo già nell'area della porta difesa da Giuseppe Tagliapietra, dietro la gabbia del portiere rossonero, questa sera in completa tenuta blu. Breganze schida una maglia fucsia con calzoncini grigi, abbiamo già ricordato, tradizionale divisa giallo-blu per Tiene. Rigo a cercare sul secondo palo Poli, fa buona guardia in fase di difesa Tommaso Battaglin, conquista palla e propone una ripartenza veloce per i suoi colori Cristian Costenaro. Lo scambio con Tommaso Volpi, interessante la manovra, ma si è chiusa a riccio la difesa di Nicola Rettis, e quindi l'opportunità per Breganze è sfumata, che riprende comunque la propria trama offensiva, la squadra di Gabriele Tiella, con Cristian Costenaro che ha ricevuto da Tommaso Volpe, pensa per un attimo alla conclusione. Ancora 19 secondi per completare l'azione d'attacco per Breganze. Tommaso Volpe, Cristian Costenaro, lo fronteggia Poli, all'indietro per Tommaso Battaglin. Giocano con due giocatori alti e due bassi, e due in attacco i giocatori di Gabriele Tiella. C'è stato un tiro, ma c'è la ripartenza rapida di Tiene, che si è cercato un contropiede a 3, non si è chiuso bene. Qui c'è una ripartenza con Tommaso Volpe che non riesce a ricevere bene il passaggio di Cristian Costenaro. Va a battagliare Tommaso Volpe contro Rigo, alla fine ha la meglio però il più esperto giocatore ospite, numero 9. Conzato lo fronteggia Giovanni Tagliapietra. Breganze sicuramente ha bisogno di trovare un assetto difensivo efficace per contrapporsi a una formazione esperta e scafata qual è quella del Tiene. Poli, lo spunto di Poli, lo fronteggia Giovanni Tagliapietra a fatica. Poli tiene molto bene palla, va a servire Gonzato, la conclusione di Gonzato sopra la traversa. Buona trama questa che è stata dei giocatori di Nicola Rettis. Sono trascorsi quasi 4 minuti dall'inizio della partita, non ci sono state inclusioni particolarmente insidiose sin qui, qualche trama, qualche ricerca, ma siamo già ancora in una fase di studio. Qui c'è un potenziale 2 contro 2 però, con Poli che va alla conclusione, ribattuta dai pattini di Tommaso Volpe, riparte velocemente Giovanni Tagliapietra, la conclusione, la parata con la punta del pattino di Nicola Comin. Cristian Costenaro il più lesto ad andare a ribalzo, a prendere palla, a proporre una trama offensiva per i propri colori qui a metà pista. Ancora Cristian Costenaro, fronteggiato da Rigo, Giovanni Tagliapietra. Il direttore sportivo della formazione ospite Cristian Gasparotto, già portiere del Sandrigo e DS della formazione ospite. Qui c'è un'iniziativa di Tommaso Volpe che cade in area, riparte Conzato però per i colori giallo-blu, la finta di tiro di Conzato, va a cercare Luotti, lo contrasta Giovanni Tagliapietra, ancora Conzato, predominio forse nel possesso palla della formazione ospite, qui si incunea Poli, ottima trama con l'assist per Rigo, Alberto Rigo, e a 20-14 il punteggio si sblocca, vantaggio ospite 20-14 per Alberto Rigo, è la sesta rete stagionale
Ma buona la trama sicuramente, con Poli in veste di assist man e Rigo a trafiggere sul palo più lontano rispetto all'inizio dell'azione Giuseppe Tagliapietra. Quindi Breganze sotto nel punteggio 1-0. Alberto Rigo ha sbloccato il risultato. Tommaso Volpe, Giovanni Tagliapietra, Tommaso Volpe, Cristian Costanaro, si incunea la difesa tiene, se ne va però Giovanni Tagliapietra dietro la gabbia di Nicola Comin. Ancora insistita l'azione del 27 di casa, tenta un alza e schiaccia, si chiudono a ricci i difensori. Qui grande gol di Giovanni Tagliapietra, un grande gol di Giovanni Tagliapietra che trova il pareggio. È la quinta rete stagionale per Giovanni Tagliapietra, che è stato sicuramente particolarmente ispirato in queste prime giornate. Ho messo a segno un gesto tecnico sicuramente da piani superiori, da uno, se ci si può permettere l'azzardo. Comunque sono state entrambe due belle segnature, ottima la trama offensiva che ha portato Rigo a colpire per il vantaggio tienese. Subito il pareggio di Breganze, 19-32 per la precisione, quindi una trentina di secondi dopo essere passati in svantaggio Breganze si è subito portata in parità, ed è importante perché è un derby sentito sicuramente da entrambe le formazioni, probabilmente quello da parte di Gabriele Tiella magari un po' di più, visto che fino allo scorso anno per un triennio ha condotto la formazione del Tiene. 1-1 quindi, vantaggio di Alberto Rigo, pareggio di Giovanni Tagliapietra. Sono i due cannonieri delle rispettive formazioni. Per Alberto Rigo il sesto gol stagionale, per Giovanni Tagliapietra il quinto. Tommaso Battaglin dietro la gabbia di Nicola Comin, all'indietro per Tommaso Volpe, lo fronteggia Gonzato. Tiene sicuramente una difesa molto attenta, c'è voluta la magia di Giovanni Tagliapietra per sorprendere anche un esperto portiere qual è Nicola Comin. Tommaso Battaglin, 5 secondi per completare l'azione di tiro, lo fa in questo momento Giovanni Tagliapietra, la parata di Nicola Comini, e allora Breganze avrà altri 40 secondi circa per completare la trama offensiva. Qui Tommaso Battaglin riceve da Cristian Costanaro lo scambio con Tommaso Volpe, ancora Cristian Costanaro dietro la gabbia del portiere ospite che cerca di superare Luotti, che fa buona guardia. Ripartenza veloce di Tiene con Alberto Rigo, l'autore del gol, che ha cercato di ricambiare magari il favore a un compagno, nella fattispecie era Luotti. Qui conquista una buona ripartenza Giovanni Tagliapietra, la conclusione di Giovanni Tagliapietra, attento Nicola Comin sul suo palo, ci pare particolarmente ispirato il numero 27 di casa, Giovanni Tagliapietra. Splendido il suo gol, una schiaccia dal limite dell'area che ha trafitto imparabilmente l'estremo difensore ospite. Dietro la gabbia di Giuseppe Tagliapietra c'è Andrea Poli. Alberto Rigo, la conclusione, la parata di Giuseppe Tagliapietra va a contendere il possesso al giocatore giallo-blu Tommaso Battaglin. Mettete d'accordo comunque Cristian Costanaro. Il tentativo di passaggio per Tommaso Volpe si rivela impreciso e allora riparte Tiene con Luotti. 8 minuti, bella partita dopo qualche fase di stasi iniziale di studio. Alberto Rigo ha sbloccato la faccenda una trentina di secondi dopo. Giovanni Tagliapietra l'ha impattata. Qui c'è una buona riconquista di palla da parte di Cristian Costanaro che realizza, no, il signor Nicoletti non concede la rete. Ci sembrava che la palla fosse entrata, ma probabilmente ha visto meglio il direttore di gara. Comunque ancora Breganze, sembrava che avesse colpito la sbarra dietro la gabbia. Vedremo magari se sarà possibile avere un replay, ma forse ha visto bene, ma ci fidiamo assolutamente della decisione del direttore di gara. Possesso Tiene intanto. Era stato un ottimo spunto, in ogni caso quello di Cristian Costanaro, che ha avuto un ottimo inizio di partita. Gonzato dall'altra parte con Poli.
È entrato Bagliardin, gli ha dato il cambio l'autore del gol Rigo. Poli, il tentativo di servire Luotti, conquista palla invece per i propri colori Tommaso Battaglin. Prova a incunearsi nella difesa tienese, è quasi arrivato fino in fondo, l'ha fermato Conzato a un passo dall'area di rigore. Buona trama questa del numero 28 rossonero. Battaglin per Tagliapietra dietro la porta e cerca di lavorare di palleggio. Giovanni Tagliapietra ha colpito in questa particolare situazione. Qui c'è un filtrante tentato da Tommaso Volpe. Braganza sta giocando bene in questa fase, però riconquista Pagliatiene che se ne va con Bagliardin, figlio d'arte, lo ricordiamo, il padre Luca degli anni 80 e 90. Bandiera giallo-blu. Poli a cercare molto bene sul secondo palo Luotti, è una delle tipiche trame del Tiene, ma qui conquista bene palla Tommaso Volpe. Giovanni Tagliapietra, pasticciano i giocatori di Gabriele Tella e quindi concedono una ripartenza. Luotti, bravissimo però in fase di ripiegamento difensivo. Cristian Costenaro che ha conquistato palla, un ottimo assist per Tommaso Volpe che viene fermato irregolarmente secondo il signor Sergio Nicoletti. Tiro di rigore, è stato fermato quando stava preparando la conclusione. Mi sento di condividere la decisione del direttore di gara. Comunque Braganza adesso manda sul dischetto Tommaso Volpe. Dovesse colpire, Braganza avrebbe operato la rimonta parziale assolutamente, visto che mancano 14 minuti e 39 al termine della prima frazione di gioco di una partita sicuramente avvincente. È difficile trafiggere Nicola Comin che infatti para rigore, però qui abbiamo Tommaso Volpe ancora e alla terza ribattuta Tommaso Volpe porta in vantaggio Braganza. È la quarta marcatura stagionale per Tommaso Volpe. Braganza quindi ha operato appunto la rimonta, è stato un po' complicato questa trasformazione, doppia parata di Nicola Comin alla fine. Dopo il secondo tap-in il buon Tommaso Volpe, numero 87 rossonero, porta in vantaggio Braganza in questo sicuramente avvincente e molto atteso derby. È entrato intanto Ettore Barbieri, è uscito Tommaso Battaglin. Braganza quindi, se ci possiamo permettere l'azzardo, a trazione anteriore con tre giocatori da spiccate caratteristiche offensive. Sono Cristian Costenaro, Giovanni Tagliapietra, Ettore Barbieri, ma Cristian Costenaro l'abbiamo visto difendere molto bene questa sera. Ettore Barbieri a scambiare allora con Cristian Costenaro che ha preso qualcosa a metà tra pallo e traversa qualche minuto fa. Ci sembrava addirittura che la palla fosse entrata, ma il signor Sergio Nicoletti sicuro ha sciolto l'arcano e ha stabilito non fosse rete. Quindi 2-1 Braganze. Giovanni Tagliapietra, un tentativo di alzischiaccia da dietro la porta, tenta di ripartire velocemente, Tiene invece conquista palla dall'autore del secondo gol per la formazione di casa, Tommaso Volpe. Pronto Mandarini a entrare nelle file tienesi. Mandarini è sicuramente un ottimo elemento, dotato di buona tecnica e anche di proverbiali accelerazioni. È stato giocatore anche del Braganza qualche anno fa, nelle giovanili ovviamente. Capitan Conzato a condurre palla, va a trovare molto bene Poli, ottima la parata di Giuseppe Tagliapietra. Braganza non deve stare molto attento in fase di ripiegamento difensivo. Qui Tommaso Volpe va a sfidare Bagliardin che gli chiude lo specchio e allora riparte Tiene con Poli è di scuola bassanese, qualche esperienza anche in quella di Modena. Buona la riconquista da parte di Ettore Barbieri che se ne va. Ettore Barbieri ha cercato di colpire sul primo palo Nicola Comin che non si è fatto sorprendere. Buona questa ripartenza, anche soprattutto propiziata da un'ottima riconquista palla da parte del 31 di casa Ettore Barbieri. Un gol per Lussin qui, mentre sono 4 le reti di Tommaso Volpe e 5 le reti messe a segno da Giovanni Tagliapietra. Bellissima quella di stasera, un alza e schiaccia assolutamente delizioso. Cristian Costenaro in possesso, lo contrasta Capitan Conzato, alla meglio Cristian Costenaro che si libera, va alla conclusione, si distende Nicola Comin. Volitiva la prova di Cristian Costenaro, assolutamente apprezzabile la prestazione del numero 88 di casa sin qui per questa metà
di primo tempo. Ancora molto bene Ettore Barbieri, che riceve palla da Cristian Costanaro, se ne va Ettore Barbieri e Nicola Comin gli nega la gioia del gol. Sono già 2 volte che Ettore Barbieri conquista delle buone ripartenze. In questo caso aveva fatto tutto bene, è stato bravissimo l'estremo difensore ospite. Tiene un po' in difficoltà Breganze, sta spingendo, sta creando occasioni a ripetizione e ci vuole tutta l'esperienza del portiere ospite per mantenere assolutamente, tiene nel vivo di questa partita, che a 11:20 dal termine della prima frazione di gioco è ben al di là da proporre il suo verdetto. Qui ancora Ettore Barbieri che stava conquistando palla, una conclusione deviata, ingonzato, c'è un time out alle viste, lo ha chiamato Nicola Comin. Un doppio cambio ci sembra per la squadra di Gabriele Tiella, esce Cristian Costanaro, autore di un'ottima prova sin qui, rientra Tommaso Battaglin, esce anche Tommaso Volpe, mentre vediamo la regia di Marian Monteanu, operatore della piattaforma digitale Hockey Pista Fisso della TV, ci propone le reti dell'incontro. Qui la splendida giocata di Giovanni Tagliapietra per il punto del pareggio e poi qui la trasformazione al secondo tap-in consecutivo di Tommaso Volpe, che tiene Breganze avanti 2-1 quando mancano 11 minuti e 14 al termine della prima frazione di gioco di un derby che non sta assolutamente deludendo le attese. Era partito forse meglio Tiene, che infatti si era portato in vantaggio, ma Breganze sta assolutamente legittimando il vantaggio in virtù di una gara molto accorta, riconquista di palla, ripartenze veloci. È salito in cattedra negli ultimi minuti soprattutto Ettore Barbieri, ma ci sono piaciute le prove di Cristian Costanaro, ovviamente di Tommaso Volpe e di Giovanni Tagliapietra, che ha avuto un inizio di stagione di campionato via 2 assolutamente positivo. 5 le reti messe a segno da lui sin qui. Mentre è entrato in pista il fratello, quindi abbiamo 3 fratelli Tagliapietra in campo, Giuseppe tra i pali, Giovanni e Antonio tra i giocatori di movimento. Ricordiamo che Antonio e Giovanni Tagliapietra sono giocatori ancora in età per disputare il campionato Under 19. Giovanni in classe 2006, Antonio classe 2007. Qui cercava di incunearsi Liuotti all'interno dell'area rossonera. Ancora Liuotti in possesso dietro la porta di Giuseppe Tagliapietra. Qualche minuto fa è stato autore sicuramente di un'ottima parata su una conclusione a colpo sicuro mi sembra di Poli. Qui Mandarini che cerca di incunearsi con la sua tradizionale accelerazione, è molto bravo ad accelerare e andare via in progressione Mandarini, poi a sfruttare il fisico, quindi è andato a fare blocco. Qui però Giovanni Tagliapietra contende il possesso e va a guadagnare un fallo di squadra, 2 quelli commessi dal Tiene sin qui. Chiede distanza Giovanni Tagliapietra, scambia con Tommaso Battaglin. Rigo ci pare essere pronto a rientrare in pista. Ettore Barbieri, girano tra i giocatori, il taglio di Antonio Tagliapietra cade. Antonio Tagliapietra va a contendere il possesso, Ballardin contro Ettore Barbieri che commette fallo di squadra. È il primo fallo di squadra commesso da Breganze. Pronti a ripartire, Mandarini a scambiare con Ballardin, Liuotti, lo forgette Antonio Tagliapietra, Mandarini, 1 contro 1 con Giovanni Tagliapietra, poi ci ripensa, va indietro da Ballardin, Mandarini è un cattivo controllo ma comunque si assicura il possesso della sfera, all'indietro per Poli. Poli è stato questa sera ha un apprezzabile assist man, cedendo un assist assolutamente delizioso per Rigo, che ha trafitto incolpevolmente Giuseppe Tagliapietra. Poi però ci hanno pensato prima il fratello Giovanni con un grande alza e schiaccia e poi Tommaso Volpe a portare davanti Breganze. Qui Antonio Tagliapietra cerca di emulare il fratello nella specialità della casa, vale a dire l'alza e schiaccia sino da dietro porta. C'è un fallo di squadra però commesso da Breganze, ci sembra, e il secondo, infatti 2-2 a situazione falli di squadra. 9 minuti al termine ormai della prima frazione di gioco, 2-1 Breganze. Poli
Luotti, Mandarini, stanno schiacciando i giocatori di casa, gli ospiti giallo-blu. Qui c'è una veloce ripartenza però di Breganze con Ettore Barbieri che, fronteggiato da Mandarini, perde il duello. Il numero 7 giallo-blu conquista sfera per i propri colori, accelera, supera metà campo, si ferma perché è fronteggiato dal rientro difensivo di Ettore Barbieri. Allora Andrea Poli a sfidare Giovanni Tagliapietra. Mandarini, Poli, Ballardin, lo fronteggia ancora una volta Antonio Tagliapietra che ringhia su di lui. Luotti cerca un filtrante, il più lesto sulla palla vagante è Mandarini, che abbiamo sottolineato essere un cattivo cliente. Qui c'è un tentativo di tiro da lontano con Bagliardini che cerca rimbalzo, doppio miracolo di Giuseppe Tagliapietra. Attenzione però ancora alla conclusione di Tiene, ecco qui, questo è forse il tema. A Breganze che deve essere più veloce a pulire la propria area, e infatti è quello che è di questo probabilmente che si sta lamentando il coach rossonero Gabriele Tiella. Sono state concesse praticamente 3 conclusioni ravvicinate alla formazione ospite. Il primo tiro che ha battuto sulla balaustra e si sono avventati i giocatori di Nicola Rettis. C'è voluto tutta l'attenzione, la reattività di Giuseppe Tagliapietra per impedire che Tiene pareggiasse. Luotti ancora in possesso, dietro la gabbia di Giuseppe Tagliapietra, lo fronteggia Tommaso Battaglin, perde il duello. Luotti, attenzione qui ancora la palla vagante, alla fine mette tutti d'accordo Giuseppe Tagliapietra che spazza la sua area. Mandarini sta spingendo, Tiene alla ricerca del pareggio, attenzione ancora Giuseppe Tagliapietra a deviare il tiro ravvicinato di Luotti. Qui Tommaso Battaglin riconquista palla, se ne va Antonio Tagliapietra, Tommaso Battaglin non riesce a servirlo, va ancora a lottare il numero 28 di Cara, alla fine perde sfera, la conquista Mandarini che è uno dei portatori di palla della formazione di Nicola Rettis. Rigo, Ballardin, Tiene la ricerca del pareggio, 6:54 al termine della prima frazione di gioco. Bravo Antonio Tagliapietra, anzi Giovanni Tagliapietra, che non è ancora uscito ci sembra, a riconquistare un'ottima palla per i propri colori. Ettore Barbieri a scambiare con Tommaso Battaglin, ancora Battaglin a premiare lo scatto di Ettore Barbieri. Possesso per Breganze, che fa bene a tenere palla perché Tiene ha spinto molto negli ultimi minuti. Ancora Ettore Barbieri all'indietro per Antonio Tagliapietra. Antonio Tagliapietra contro Mandarini, cerca Tommaso Battaglin, un grande assist di Antonio Tagliapietra e una grande rete, quella del 3-1 di Tommaso Battaglin, pregevolissima azione del Breganze. Tommaso Battaglin quindi mette a segno la sua terza rete stagionale al 6:10. Breganze va sul doppio vantaggio. Azione insistita di Antonio Tagliapietra che ha trovato sul secondo palo Tommaso Battaglin che attenzione qui però Tiene subito a cercare di replicare. Nel momento di massima spinta del Tiene è arrivato il terzo gol del Breganze con una pregevole azione del suo numero 13, il più giovane in pista, vale a dire Antonio Tagliapietra, classe 2007, che ha cercato e trovato Tommaso Battaglin sul secondo palo alla destra di Nicola Comin, che ha dovuto arrendersi. Qui c'è il palo esterno di Dario Rigo, Alberto Rigo. Conzatto, il tiro ribattuto da Antonio Tagliapietra in ottimo atteggiamento difensivo. Ragazzi, ha difeso un po' meglio, anche se ha concesso qualche palla, ma qui c'è una palla persa sanguinosamente da Antonio Tagliapietra. Si è allungato con la stecca Giovanni Tagliapietra e ha sventato la minaccia. Se non altro l'impegno in fase difensiva da parte di Breganze c'è ancora qualche sbavatura, però compatibile probabilmente con l'età, ma se la squadra di Gabriele Tiella vuole dire la sua in questo campionato deve assolutamente migliorare l'intensità e la capacità difensiva.
Un'ottima riconquista di palla però da parte di Antonio Tagliapietra, che va a cercare ma non trovare Ettore Barbieri. Qui c'è un potenziale 2 contro 1 con Mandarini a cercare sul secondo palo Ballardin, il bastone di Tommaso Battaglin, ci sembra. Ha deviato la palla di quel tanto che è bastato per impedire al giocatore ospite giallo-blu di andare a botta sicura. Conzato dietro la porta di Giuseppe Tagliapietra, lo scambio con Ballardin, un altro time out alle viste, l'ha chiamato Gabriele Tella. Qui ottima la riconquista palla di Ettore Barbieri, ha conquistato parecchie palline il numero 31 questa sera. Passaggio corto di Antonio Tagliapietra e allora se ne va a Ballardin. Nella conclusione Ettore Barbieri a deviare, mi sembra. Tommaso Battaglin a proporre un'altra trama, è autore della terza rete. Qui se ne va Tommaso Battaglin, bello stile, gli è mancato solo il guizzo finale. È stato bravo Nicola Comin, è entrato intanto Tommaso Volpe che riconquista palla, ed è importante questa riconquista perché era veramente difficile. Gol di Antonio Tagliapietra, giocate spettacolari di Breganze, che va sul 4-1. Giocate spettacolari di Breganze, l'assist di Tommaso Battaglin, la deviazione al volo di Antonio Tagliapietra, Breganze su 4-1, bellissimo primo tempo della formazione di casa, assolutamente. Ci sono scambiati il favore Tommaso Battaglin e Antonio Tagliapietra. Sulla loro asse Breganze ha costruito il triplo vantaggio, 4-1, a 3:37 dal termine della prima frazione di gioco. Bella partita. Breganze che ha avuto un difficile inizio, certificato dal gol che stiamo rivedendo di Alberto Rigo, ma qui la magia di Giovanni Tagliapietra per l'1-1 parziale, la trasformazione, anche se dopo la doppia parata di Nicola Comin da parte di Tommaso Volpe, la rete di Tommaso Battaglin su assist di Antonio Tagliapietra e i due che si sono scambiati il favore, eccola qui, con una bellissima rete di Antonio Tagliapietra. Tiro al volo che non ha lasciato scampo a Nicola Comin. Avanti Breganze, triplo vantaggio, 4-1. Ottima prestazione della squadra di casa sin qui. Breganze che è reduce alla sconfitta di misura di Correggio e alla sconfitta in casa un po' con qualche recriminazione contro Seregno al debutto casalingo. Questo è sicuramente sulla carta è una partita difficile, lo è, e rimane difficile, però Breganze l'ha interpretata molto bene. Vedremo se Tiner saprà reagire al triplo vantaggio di Breganze che è sul 4-1 quando sono iniziati gli ultimi 3 giri di lancetta del primo tempo. Rigo. Ancora Rigo, azione insistita, Breganze si è chiusa a riccia a protezione della propria porta. Ballardin a metà pista lo fronteggia Tommaso Volpe. Azione insistita. Ancora Rigo, lascia sul posto Ettore Barbieri. Interessante la trama del numero 9 Alberto Rigo. Ha sventato la minaccia un ottimo Giuseppe Tagliapietra che nulla ha potuto sul primo gol, poi si è esibito in ottime parate. Ettore Barbieri dall'altra parte per trafiggere Nicola Comin ci sono volute delle autentiche magie da parte dei giocatori di casa. Ettore Barbieri riceve da Antonio Tagliapietra ma recuperano palla i giocatori di Nicola Retis che se ne vanno con Ballardin. Ballardin Rigo cerca di accelerare le operazioni, la formazione di Nicola Retis, ancora Conzatto che si incunea, lo ferma la difesa di casa Ettore Barbieri. Tommaso Battaglin, ancora dietro la porta di Nicola Comin, vanno a scambiare i giocatori che hanno messo a segno le ultime 2 reti di questo incontro, vale a dire Tommaso Battaglin e Antonio Tagliapietra. Per Antonio Tagliapietra mi pare si tratti della prima rete stagionale in A2, mentre per Tommaso Battaglin ci sembra la terza. Tommaso Battaglin, la conclusione
Ancora possesso per Breganze, che vediamo se cercherà di mettere in ghiaccio la pallina, visto che manca meno di un minuto al termine della prima frazione di gioco. Tommaso Volpe, ci pare questa l'intenzione della formazione di casa. Ancora Tommaso Volpe, altri 26 secondi per la formazione di casa per andare a concludere con un tiro la propria azione d'attacco. Subisce fallo di squadra. Antonio Tagliapietra, autore del punto del 4-1. Terzo fallo di squadra commesso da Tieni. Antonio Tagliapietra, Ettore Barbieri perde palla per l'intervento di Mandarini. Filippo Bagliardin, un ottimo passaggio a smarcare Rigo, che cerca di ricambiargli il favore a un passo dalla porta di Giuseppe Tagliapietra, ma Breganze sta difendendo bene in questo frangente di gara. Antonio Tagliapietra, Tommaso Volpe è intenzionato a tenere palla, ancora a scambiare con l'altro Tommaso, vale a dire Battaglin. Sono compagni di una vita i due. Ettore Barbieri, un altro che con loro ha condiviso il percorso di formazione, però l'ultimo possesso sarà per Tieni, anche se devono far presto perché mancano 2 secondi. La conclusione di Mandarini, la parata di Giuseppe Tagliapietra. Finisce qui il primo tempo, un bel primo tempo che Breganze conclude in vantaggio per 4-1. A risentirci tra circa 8 minuti, gentili signore e signori, qui dal Pala Ferrarin per il secondo tempo. A dopo, da Fausto Pozzan.
Bentornati all'ascolto, gentili signore e signori, qui dalla Palla Ferrarin di Breganze vi parla Fausto Pozzan per questa quarta giornata del campionato di Serie 2, girone d'andata, edizione 2023-2024, derbissimo tra Breganze e Tiene. Primo tempo che si è concluso con la seconda squadra dell'Hockey Breganze in vantaggio per 4-1. In virtù delle reti messe a segno per quanto riguarda i colori giallo-blu da Alberto Rigo, che aveva portato in vantaggio gli ospiti, poi Breganze si è portato sul triplo vantaggio mettendo a segno 4 reti con Giovanni Tagliapietra, Tommaso Volpe, Tommaso Battaglin e Antonio Tagliapietra. Il match è diretto dal signor Sergio Nicoletti, l'arbitro al tavolo è Edoardo Pigato. Si è trattata di una partita sicuramente corretta, ben interpretata da entrambe le squadre, con il Breganze che ha mostrato le qualità dei suoi giovani atleti, le capacità tecniche degli atleti di Gabriele Tiella, sin qui stanno scavando il solco. Tiene comunque si è dimostrata formazione scafata, esperta, con ottimi interpreti, e quindi è ben al di là dalla immaginare bandiera bianca la formazione ospite, e vorrà dare vita sicuramente a un ottimo secondo tempo per cercare di risalire la china. Quintetti iniziali che ci sembrano ricalcare quelli che hanno dato vita alla partita per quanto riguarda il primo tempo. Breganze infatti conferma lo starting five con Giuseppe Tagliapietra dai pali, Cristian Costenaro, Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe e Giovanni Tagliapietra. Tiene con Rigo, Luotti, Conzato. No, c'è un cambio invece. Vediamo se si tratta di Pellizzari con il numero 8, no, con il numero 19 Dalpra, il numero 19 Damiano Dalpra. Si riparte comunque. Cristian Costenaro in possesso, Giovanni Tagliapietra a scambiare con Tommaso Battaglin. Ancora dietro la porta di Nicola Comin c'è Giovanni Tagliapietra in possesso, che pensa per un attimo a cercare il palo opposto, poi però si è rifugiato all'indietro con un passaggio per Tommaso Volpe. Cristian Costenaro, il tentato infiltrante di Cristian Costenaro per cercare la deviazione al volo di Giovanni Tagliapietra. La palla è uscita. Si riparte con Tiene in possesso Rigo, Luotti, Dalpra. Tiene che cerca di schiacciare Breganze e di accelerare le operazioni per andare al tiro veloce. Ancora Dalpra in possesso, porta palla Dalpra, va a cercare di trovare Luotti, che deve però retrocedere. Ancora Dalpra in possesso, lo scambio con Rigo, veloci gli scambi dei giocatori di Nicola Rettis, il taglio di Conzato sul secondo palo, il passaggio impreciso di Luotti. Alberto Rigo concede il possesso al Breganze, fallo di 5 secondi, e allora Giovanni Tagliapietra che chiama a distanza a 23:39 da termine della prima frazione di gioco. Tommaso Battaglin ricevuto da Giovanni Tagliapietra, ancora Giovanni Tagliapietra dietro la porta di Nicola Comin. Cristian Costenaro riceve sulla metà pista da Giovanni Tagliapietra, porta palla il numero 88 di casa, questa sera Breganze con maglia fucsia, calzoncini grigi. Ancora Cristian Costenaro, fa valere le lunghe lievi per liberarsi l'avversario, da palla all'indietro a Tommaso Volpe. Ancora Cristian Costenaro, 6 secondi per completare l'azione di attacco, e invece Breganze concede palla al Tiene con Capitan Conzato. Rigo, il raddoppio di Battaglin e Cristian Costenaro, ma elude tutto, e qui c'è un tentativo di passaggio a favorire l'azione di Luotti da parte di Dalpra. Fischia fallo in favore del Tiene, il quarto fallo di squadra di Breganze, anzi il terzo.
4-1 il punteggio. Rigo, Luotti, Gonzato, alza la difesa la squadra di Gabriele Tiella. Rigo in possesso. La conclusione del Pra trova i parastinchi o i pattino di Cristian Costanaro. Rigo dal Pra, 45 secondi. Tiene non è riuscita a completare l'azione d'attacco nei 45 secondi regolamentari e allora possesso per Breganze con Cristian Costanaro che va a trovare Giovanni Tagliapietra a fondo pista, però rinviene su di lui Alberto Rigo, conquista palla, propone una nuova trama offensiva per i propri colori. Luotti, Cristian Costanaro perde il duello con Luotti, che però è costretto a eseguire palla a fondo pista. All'indietro per Rigo. Gonzato, Breganze sta cercando di fronteggiare la formazione ospite che sta spingendo nella ricerca di un gol che riaprirebbe sicuramente la contesa. Dal Pra, il tentativo di trovare sul secondo palo Capitan Gonzato, il passaggio si è rivelato impreciso e allora possesso per Breganze con Cristian Costanaro. All'indietro per Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe, ancora Cristian Costanaro, Tommaso Volpe, perde palla Tommaso Volpe, riparte, tiene velocemente con Gonzato. Dal Pra ritorna Cristian Costanaro, sporca il passaggio che intendeva servire Luotti. Ottimo ripiegamento difensivo ancora una volta del numero 88 di casa. Dal Pra, gol per Tiene, punto del 4-2, bel gol di Dal Pra, 20-53, quindi Tiene riapre la contesa dal limite dell'area. Un gol sul primo palo, ma è stato un bel tiro. 20-53. Dal Pra, Tiene quindi si porta sul 2-4. Cristian Costanaro a sfidare l'autore del gol, il primo e unico gol sin qui di questa ripresa. Breganze avanti nel punteggio 4-2, ma ovviamente match che è lontano dal dare il suo verdetto definitivo, soprattutto dopo questa rete. Cristian Costanaro a metà pista, bella la marcatura del 19 ospite. Cristian Costanaro, azione insistita, perde palla, riparte Luotti per Tiene. Cristian Costanaro lanciato da Giuseppe Tagliapietra, se ne va Cristian Costanaro. La conclusione murata dalla difesa ospite. Tommaso Volpe in 4 a contendersi il possesso, vediamo chi avrà la meglio. Ha la meglio Tommaso Volpe? No, perché c'è Alberto Rigo che serve l'autore del gol, volitiva la sua prova, apprezzabile il suo ingresso in pista. Attenzione Rigo, bravo Giuseppe Tagliapietra a contrapporsi al numero 9 ospite. Ancora Rigo a cercare Luotti, solita trama offensiva del Tiene, portare a spasso il difensore e cercare il secondo palla. Qui un ottimo spunto di Del Pra, trova il bastone di Giuseppe Tagliapietra a chiudergli lo specchio, ma sicuramente ha avuto un ottimo impatto sulla gara Del Pra. Damiano Del Pra, il gol è adesso questo ottimo spunto. Gonzato, Luotti, Gonzato ancora, pensa per un attimo alla conclusione, lo fronteggia Cristian Costanaro. Rigo, ancora Rigo, attenzione il tiro ribattuto da Tommaso Battaglin. Ancora Dal Pra, la conclusione bel insidiosa, non ha trovato la porta, che c'è la conclusione, la parata di Giuseppe Tagliapietra. Cristian Costanaro, Tommaso Battaglin, ancora in possesso il 28 di casa.
suo il gol del 3-1 su assist di Antonio Tagliapietra, poi gli ha ricambiato il favore. Ancora Giovanni Tagliapietra e Tommaso Battaglini a scambiare dietro la porta di Nicola Comin. Ancora Giovanni Tagliapietra, azione insistita del 27, 10 secondi per la formazione di casa per completare l'azione d'attacco, la conclusione di Cristian Costenaro. Palla contesa, il signor Nicoletti adesso ferma il gioco. Time out, intanto sarà possesso per Tiene. 17:54 al termine della prima frazione di gioco, scusate, del secondo tempo di questa partita. 4-2 il punteggio. Dal Pra ha messo a segno un gol che ha sicuramente riaperto la contesa dopo che Breganza era andato sul 4-1 al termine della prima frazione di gioco. Reti di pregevole fattura sicuramente, quelle messe a segno dalla formazione di Gabriele Tiella. Abbiamo visto in questo momento il quarto gol dalla regia, e qui c'è il gol del 4-2 sul suo palo, trafitto Giuseppe Tagliapietra, ma è stata una conclusione assolutamente precisissima e molto rapida di Damiano Dal Pra. 4-2 per Breganze. 17:54, poco più di 7 minuti quindi trascorsi dall'inizio di questa ripresa, contiene che ha sicuramente riaperto la partita. È entrato Poli intanto nelle file della formazione ospite, è uscito Luotti. Riprendono le ostilità i giocatori di Nicola Rettis, con Andrea Poli in questi istanti in possesso. Va a cercare subito sul secondo palo Alberto Rigo. Tommaso Volpe dall'altra parte. Fallo di squadra, irregolarità rilevata dal signor Nicoletti ai danni di Tommaso Battaglin. Quarto fallo di squadra di Breganze. Attenzione però, ha un cattivo cliente qual è Damiano Dal Pra, e qui c'è qualche disattenzioni difensive di Breganze che rischiano di costare caro. Abbiamo sentito l'urlaccio del portiere di casa Giuseppe Tagliapietra. Qui c'è un altro fallo commesso da Cristian Costenaro. Il signor Sergio Nicoletti non ammette repliche, si spiega con Cristian Costenaro in maniera categorica. Tant'è, si riparte. Poli, ancora Rigo che va a cercare Poli. Ottimo intervento di Cristian Costenaro in fase di ripiegamento difensivo, si è proprio inginocchiato e con il bastone ha deviato, ha sventato in alto. Attenzione, Poli si era liberato benissimo di Tommaso Volpe sul secondo palo. Ancora un fallo, Breganze si sta caricando di falli, ci pare il sesto, così è. 3 quelli commessi da Tiene, 6 quelli commessi da Breganze. 16:43 al termine della partita. Breganze avanti per 4-2. Fallo dei 5 secondi del Tiene. Possesso per Breganze quindi. Tommaso Battaglini. Match che si sta avviando nella fase decisiva. Dalla seconda metà della ripresa in avanti. Un match che vede una squadra avanti per 2 soli gol, sicuramente si accende in quel momento. Tommaso Battaglin, Cristian Costenaro, se ne va Cristian Costenaro, perde palla però in virtù del ripiegamento difensivo di Poli, e allora avanti il Tiene con Alberto Rigo. La conclusione di Alberto Rigo sporcata da Tommaso Volpe, che però perde palla. Ancora a chiudere tutto Cristian Costenaro. Buon per Breganze perché c'era la possibilità di servire e trovare Bagliardin, che ha fatto il suo ingresso nel terreno di gioco. Tiene con Bagliardin, Poli, Rigo e Dal Pra.
Breganze con il neoentrato Ettore Barbieri. È uscito Giovanni Della Pietra, ha cercato di andarsene Tommaso Volpe ma non c'è riuscito. Attenzione qui Filippo Bagliardin a servire Alberto Rigo dietro la porta di Giuseppe Tagliapietra. Azione insistita del numero 9 ospite. Damiano Dalprà, il filtrante di Dalprà, la palla conquistata da Giuseppe Tagliapietra che la concede ai propri giocatori. Se ne va Tommaso Volpe, una buona accelerazione di Tommaso Volpe, la conclusione è controllata da Nicola Comì. Attenzione Breganze un po' sbilanciato, infatti Filippo Bagliardin va a un passo dal pareggio, dal punto del 3-4, con Gabriele Tiella che si è arrabbiato perché in ripiegamento difensivo nessuno dei suoi giocatori era andato a marcare l'autore del tiro. Questo è il motivo dell'arrabbiatura di Gabriele Tiella. Qui Cristian Costenaro alza la palla oltre il limite del 1,50 m regolamentare. E allora possesso per Tiene. Sono trascorsi più di 10 minuti dall'inizio di questa ripresa che vede avanti Breganze ma di soli 2 gol, 4-2, e Tiene assolutamente in partita. Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe, bravo Tommaso Volpe a venire fuori dal traffico in possesso di sfera. Se ne va Cristian Costenaro, benissimo, la rete di Cristian Costenaro, un'azione personale encomiabile da parte del numero 88 rossonero che mette a segno il suo gol, ci pare il primo di stagione in questo campionato. Bellissima la rete di Cristian Costenaro, azione personale, ne ha saltati 3 praticamente con una trottola e se n'è andato verso la porta di Nicola Comin. L'ha trafitto imparabilmente. Intanto il Mandarini, intanto il tiene, va avanti Breganze di 3 ed è sicuramente un momento importante, un parziale sicuramente incoraggiante, anche se la partita non è assolutamente finita. Mancano 14 minuti e 11 secondi, quindi Breganze ristabilisce il triplo vantaggio nei confronti del Tiene. Tommaso Battaglin, Tiene ha alzato alzato troppo la difesa. Cristian Costenaro con una giocata ne ha saputo approfittare e ha trafitto imparabilmente Nicola Comin. Ma siamo dall'altra parte con Filippo Bagliardin dietro la porta di Giuseppe Tagliapietra. È una bella partita, qualche disattenzione difensiva di troppo, ma sicuramente giocate apprezzabili da entrambe le formazioni. Tommaso Battaglin lancia Tommaso Volpe che se ne va molto bene, un'ottima tecnica, però siamo dall'altra parte con Andrea Poli, Filippo Bagliardin, ancora Andrea Poli con Cristian Costenaro, la palla deviata da Tommaso Battaglin in sacrificio difensivo, le finte di tiro di Tommaso Volpe, la palla per Ettore Barbieri che perde palla, se ne va Mandarini per il Tiene. Poli, la parata di Giuseppe Tagliapietra. Il match si sta aprendo, le squadre si stanno, come si dice in gergo, allungando e quindi lo spettacolo ne risente favorevolmente. (12:57). Possesso per Breganze, Ettore Barbieri sulla sfera assieme a Tommaso Battaglin, pronti a ricominciare. Cristian Costenaro, Ettore Barbieri, ancora Ettore Barbieri, Andrea Poli, Damiano Dalprà, il tiro accompagnato, la parata di Giuseppe Tagliapietra. Tiene che sta schiacciando Breganze, ma Breganze che esce, se ne esce molto bene. Tommaso Battaglini ha cercato di favorire il compagno Ettore Barbieri che l'aveva servito a sua volta, ma siamo dall'altra parte con alle viste un cartellino blu sventolato in faccia a Cristian Costenaro, fallo commesso ai danni di Filippo Bagliardin. Quindi Tiene che ha sicuramente la palla per riavvicinarsi nel punteggio, non dovesse trasformare il tiro libero diretto, avrà comunque 2 minuti di power play. Cristian Costenaro è stato espulso temporaneamente dal signor Sergio Nicoletti.
per avere ostacolato irregolarmente Filippo Bagliardini. E allora Damiano Del Pra, che ha messo in segno il gol del parziale 2-4 per i propri colori, va a sfidare Giuseppe Tagliapietra. Le finte di Damiano Del Pra e la parata di Giuseppe Tagliapietra, che allontana palla verso la tribuna occupata dai sostenitori tienesi. Ci sembra senza danni per gli spettatori, ma sicuramente la palla è stata scagliata abbastanza violentemente. Tiene comunque, avrà 2 minuti di power play a 12 minuti e 09 dal termine della partita. Breganze quindi in inferiorità numerica per 2 minuti. Se tiene, segnerà, si ristabilirà la parità numerica ovviamente tra i giocatori di movimento in pista. Bagliardin, Mandarini, Bagliardin ancora Mandarini, Del Pra, Mandarini, che dall'altra parte la conclusione sbilenca, e allora Tommaso Volpe va a conquistare palla, la perde subito per l'intervento di Marco Mandarini. Filippo Bagliardin che pensa per un attimo alla conclusione, Andrea Poli, Bagliardin da Del Pra, la conclusione, trova il pattino di Tommaso Battaglin, Ettore Barbieri, perde palla, Mandarini, attenzione, Tommaso Volpe, Tommaso Battaglin, se ne vanno e perdono palla però i giocatori di Gabriele Teglia. Allora 2 contro 1, Mandarini, Poli scheggia il palo, anzi la traversa, sopra la porta di Giuseppe Tagliapietra, con Gabriele Teglia che si è arrabbiato con i propri giocatori perché Rai di essersi sbilanciati in avanti. Possesso per Breganze comunque 11-14. Breganze che deve resistere per questi 2 minuti di inferiorità numerica. Ettore Barbieri è caduto, il signor Nicoletti gli fa cenno di proseguire, e allora Filippo Bagliardin, il rientro difensivo ottimo di Ettore Barbieri, che se ne va a subire fallo di squadra, è il quarto commesso da Tiene. 10:56 al termine della partita. (5-2 per Breganze). All'indietro Tommaso Battaglin per Tommaso Volpe, bravo Ettore Barbieri che se ne va, arriva in area, lo fermano i giocatori di Nicola Rettis, riparte Tiene con Marco Mandarini. Bagliardin, c'è un'intesa con Del Pra, la conclusione di Filippo Bagliardin, la parata di Giuseppe Tagliapietra. Breganze sta provando a passare indenne questi 2 minuti di inferiorità numerica con Damiano Del Pra, Filippo Bagliardin, ancora Del Pra, lottato di un ottimo tiro, qui il tiro che Sibila non trova la porta. Tommaso Battaglin, intelligente il passaggio per Tommaso Volpe. Breganze supera indenne l'inferiorità numerica. Siamo quindi in perfetta parità per quanto riguarda i giocatori di movimento, 4 contro 4, che pronti ad affrontare questi ultimi 10 minuti di partita. Partita ripresa dalle telecamere della piattaforma digitale YouTube Hockey Pista FIS TV. L'operatore e anche il regista è Marian Monteano. Tommaso Battaglin, un passaggio con una mano, servito benissimo da Tommaso Volpe, ma l'esperienza di Nicola Comin nega il punto del 6-2 al numero 28 di casa. Attenzione che Tiene non ha assoluta intenzione di arrendersi, giustamente. Del Pra, l'autore del secondo gol, azione insistita la sua, Andrea Poli, dietro la porta di Giuseppe Tagliapietra, ancora all'indietro per Del Pra, la conclusione Del Pra murata dal bastone di Ettore Barbieri, ancora un'altra conclusione di Del Pra, fa buona guardia Giuseppe Tagliapietra sul suo palo. Poli tenta il filtrante, ancora Poli, un tuffo plastico di Giuseppe Tagliapietra, qui in ottimo stile se ne va Ettore Barbieri, qui un tentativo di passaggio
palla alta, la palla di Tommaso Volpe, bravo Giovanni Tagliapietra in ripiegamento difensivo, porta via palla a Mandarini che commette fallo, è il quinto commesso dagli ospiti. Ottimo ripiegamento difensivo di Giovanni Tagliapietra, sottolineato dalla panchina rossonera. Rossonera si fa per dire, visto la tenuta fucsia con calzoncini grigi questa sera di Breganze. 5-2 quindi per Breganze, assegnato con marcatori diversi, tutti Giovanni Tagliapietra, Antonio Tagliapietra, Giovanni Battaglin, Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe e Cristian Costenaro. Il parziale del secondo tempo è 1-1, ma quello che più conta è il parziale generale, diciamo così, che vede arride alla formazione di casa, avanti per 5-2. Prepariamoci ad assistere allora, gentili signore e signori, a questi 8 minuti e 42 secondi che mancano alla fine della partita, che Breganze affronta con una dote di 3 gol di vantaggio. Pronto Luotti a rientrare per i giocatori di Nicola Rettis. Il lancio di Tommaso Battaglin non è preda da parte di Giovanni Tagliapietra, che ha avuto il grosso merito di impattare nel punteggio dopo solo una trentina di secondi questa partita, con un gol assolutamente il più bello. Non ce ne vogliono gli altri, ci sono state bellissime reti, ma probabilmente il gol di Giovanni Tagliapietra è stato quello più apprezzabile sin qui, all'altezza di alcune giocate dei migliori interpreti di questa disciplina, sicuramente. Giovanni Tagliapietra, Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe. Qui il tentativo di smarcare Giovanni Tagliapietra, gioca bene Breganze, però siamo dall'altra parte con Andrea Poli, la conclusione deviata e parata, e toccata anche, ci sembra, dalla stecca di Giuseppe Tagliapietra, mentre Tommaso Volpe ha pensato per un attimo di premiare lo scatto di Ettore Barbieri. Qui cerca di andarsene in bello stile Giovanni Tagliapietra, che va a cercare di trovare, sì, Ettore Barbieri dietro la porta di Nicola Comin. Tommaso Volpe, discreta affluenza di pubblico questa sera, anche una nutrita rappresentanza tienese. 7:20 ormai. Ettore Barbieri, Tommaso Battaglin, la conclusione è deviata, e allora sarà un altro possesso per Tiene, con Andrea Poli. Ha bisogno di accelerare le operazioni la formazione ospite. Ecco Andrea Poli, va da Marco Mandarini, quasi 4 giocatori dentro l'area, poi si allargano adesso i giocatori di Nicola Rettis, la ricerca evidente di spazi per articolare la loro manovra. Conzato all'indietro per Marco Mandarini, lo spunto di Marco Mandarini, Andrea Poli a contendere il possesso e poi a concludere trovando la stecca di Giuseppe Tagliapietra. Conzato, capitano Conzato, Filippo Bagliardin sta approfondendo il massimo sforzo la formazione di Nicola Rettis alla ricerca del terzo gol che riaprirebbe sicuramente la partita. Filippo Bagliardin se ne va, tentativo di qualcosa a metà tra il tiro e l'assist. Ancora Marco Mandarini a cercare e non trovare Filippo Bagliardin, se ne va dall'altra parte Ettore Barbieri, che va a cercare di battere in dribbling Conzato. Bravissimo Ettore Barbieri a servire Giovanni Tagliapietra dietro la porta. Ancora la conclusione di, attenzione alla palla che danza pericolosamente sopra la gabbia di Nicola Comin. Ingaggio a 2 perché la palla si è fermata sopra la porta. Un altro ingaggio a 2 decretato dal direttore di gara. Giovanni Tagliapietra contro Marco Mandarini. Vince l'ingaggio Marco Mandarini. Luotti, Poli, Luotti, gol di Luotti. 5:34, bella questa rete di Luotti che riapre sicuramente la partita. Breganze avanti di 2
tiene che non demorde, bella partita. Qui l'ottimo spunto di Luotti che si è inserito, ha ricevuto palla dal compagno, ha controllato una palla obiettivamente difficile perché era alta e con tiro al volo ha battuto incolpevolmente Giuseppe Tagliapietra. 5:29 al termine, Breganze avanti per 5-3. Tiene assegnato con Rigo, Dalprà e Luotti. Breganze con Giovanni Tagliapietra, Tommaso Volpe, Tommaso Battaglini, qui gol di Ettore Barbieri. 5-15, 6-3. Breganze si mantiene a distanza di sicurezza. 6 marcatori diversi per Breganze, 6 marcatori diversi. Praticamente tutti i giocatori di movimento schierati da Gabriele Tiella sono andati a segno, quindi un collettivo nella formazione di casa. 6-3. E qui Andrea Poli stava già riavvicinando Tiene, a conferma del fatto che si è trattato di una bella partita, magari con qualche disattenzione difensiva come questa di Tommaso Battaglin, con Gabriele Tiella che non sarà sicuramente soddisfatto, ma tant'è. Questa è una formazione che quella di casa, che ha sicuramente qualità, azzardo il termine talento, ma che sicuramente deve evitare di commettere ingenuità, qualche peccato di presunzione di troppo, perché le partite in A2 sono assolutamente incerte, segnate dal massimo equilibrio e non sono mai finite. 4:48 ormai. Gonzato, bella la rete di Ettore Barbieri, un ottimo spunto individuale. Ha lavorato molto anche in fase di ripiegamento difensivo Ettore Barbieri questa sera. Tutti i giocatori di movimento, vale a dire i 4 che sono in pista in questo istante, cioè Giovanni Tagliapietra che è in possesso di palla, Tommaso Battaglin, Tommaso Volpe, Ettore Barbieri, Antonio Tagliapietra e Cristian Costanaro, tutti a segno per Breganze che è avanti 6-3. Qui la palla ancora, attenzione, se ne vanno i giocatori di Gabriele Tiella, la conclusione di Tommaso Volpe, murata da Alberto Rigo, e qui siamo negli ultimi 4 minuti di partita. Luotti che non si vuole arrendere, giustamente. Ettore Barbieri di piegamento difensivo. Hanno lavorato in difesa i giocatori di Gabriele Tiella, hanno commesso qualche ingenuità, ma ci sono impegnati molto in questa importante e strategica funzione, vale a dire la fase difensiva, senza la quale non si possono vincere le partite. Perde palla Ettore Barbieri. Time out. Lo chiama Nicola Retis a 3:37, quindi Breganze si avvicina a questo finale di gara sicuramente con un ottimo viatico, con un ottimo bottino di reti, 6 quelle messe a segno sin qui. Tiene ovviamente non mollerà, è stata sicuramente una bella partita con bellissime reti messe a segno da entrambe le formazioni. Qui stiamo vedendo l'ultima messa a segno da Ettore Barbieri, inquadrata la panchina tienese con i giocatori di movimento Gonzato, Rigo, Luotti e Poli. Queste le scelte per il finale di gara di Nicola Rettis, ovviamente tra i pali Nicola Comin. Per Breganze confermatissimi Tommaso Volpe, Tommaso Battaglin, Ettore Barbieri, Giovanni Tagliapietra. Si riparte. Rigo, Poli, ancora Rigo, Luotti, le finte di tiro Luotti, lo fronteggia Giovanni Tagliapietra. Ancora Gonzato che esce da dietro porta, va a cercare e trovare Alberto Rigo. Lo spunto di Alberto Rigo, il tentativo di deviazione ravvicinata di Andrea Poli all'indietro per Gonzato, la conclusione alta con Tommaso Battaglin che si è tuffato
probabilmente per schivare il bolide che era partito dal giocatore avversario. Effettivamente trattasi di pallina del peso di 155 grammi che può subire velocità sicuramente rilevanti e quindi non è mai bene prenderla addosso. Quindi il gol di Ettore Barbieri che virtualmente chiude il match a 2,48, doppietta quindi di Ettore Barbieri, tra le sue reti in questo campionato, a coronare sicuramente un'ottima prova. Con Gabriele Tiella che fa segno ai suoi di mantenere alto il ritmo e l'attenzione, di non rallentare assolutamente. Quindi 2 gol di Ettore Barbieri e poi tutti gli altri giocatori schierati da Gabriele Tiella sono andati a segno. Attenzione qui però Luotti a un passo dal gol, ripartenza veloce per Breganze. Ettore Barbieri a tenere il possesso e a pensare che mancano 2 minuti e che può essere cosa buona e giusta cercare di mettere in ghiaccio il possesso palla. Intanto Tommaso Battaglini va a commettere un fallo, la palla colpisce Sergio Nicoletti che bene non fa come abbiamo avuto modo di dire. Vedremo se farà ricorso al ghiaccio spray. Il direttore di gara no, stoicamente riprende una corsetta per scaricare magari il peso della palla che ha ricevuto. Tommaso Battaglin va a subire fallo, è l'8º commesso da Tiene, vedremo se si arriverà a superare il bonus. Un tentativo di vai, attenzione qui, una giocata veloce di Conzato ma non trova un compagno. Fasi un po' confuse di questa partita che è stata interpretata peraltro da entrambe le squadre in maniera assolutamente pregevole. Tommaso Battaglin, il palo sfortunato, deviato sul palo dal guanto di Nicola Comin. L'ottimo spunto qui di Tommaso Battaglin, ma c'è un'altra possibilità. Tommaso Volpe, Tommaso Battaglin, se ne vanno i due. La conclusione di Tommaso Volpe ribattuta dalla stecca di Capitan Conzato, un po' di confusione. Riparte Tieni invece, 3 contro 2, Luotti, Poli, ingenuità di Giuseppe Tagliapietra, la palla che danza pericolosamente davanti a lui. Tommaso Battaglini a lanciare, Tommaso Volpe invece, Nicola Comin concede un altro possesso ai propri colori. Conzato, Luotti a un passo dal tiro, interviene su di lui Giovanni Tagliapietra. Tommaso Volpe, Breganze che forse vuole provare ad andare a arrotondare il punteggio. Eccolo Ettore Barbieri, la parata di Nicola Comin e il tentativo in girata di Ettore Barbieri non inquadra la porta. Siamo a meno di 40 secondi dal termine della partita, che vede Breganze avanti per 7-3, quindi sicuramente 3 punti che vanno a allungare la classifica di Breganze, che quindi conquista i 6 punti in virtù di 2 vittorie e 2 sconfitte in questi primi 4 turni di campionato di Serie 2. Tiene rimane quindi a quota 4. Breganze ha sicuramente mostrato un'ottima prova corale, a testimonianza del fatto di quando sto affermando. Mentre viene sventolato un cartellino blu, vediamo a chi, a Conzato, quindi Breganze che a 17 secondi dal termine manda Tommaso Volpe a cercare di allungare nel punteggio. Cartellino blu per Conzato, che si è anche scusato per il fallo commesso. Breganze quindi, adesso vediamo però il tentativo di trasformazione di Tommaso Volpe, poi andremo in commento di questa partita che vede Breganze tornare alla vittoria. Tommaso Volpe, il tentativo di alza schiaccia e la parata di Nicola Comin, ancora la parata di Nicola Comin, 10 secondi. Tiene in 3 contro 4 con Luotti, il tempo che sta scadendo. Termina la partita in questo istante, vince Breganze 7-3, la doppietta di Ettore Barbieri e le reti di Giovanni Tagliapietra, Tommaso Volpe, Tommaso Battaglin, Antonio Tagliapietra, Cristian Costenaro per Tiene,
Alberto Rigo, Dabiano Dalprà e il terzo gol di Luotti. Breganze quindi che va a 6 punti in classifica. Prossimo turno vedrà la formazione breganzese impegnata in quel di Montecchio Precalcino. Prossimo turno casalingo invece altro derby con il Diadema Roller Bassano, vale a dire domenica 10 febbraio, anzi no, sempre sabato 10 febbraio alle 20:45. Il match è stato diretto da Sergio Nicoletti di Trissino, aiutato da Edoardo Pigato di Montecchio Precalcino. Breganze quindi torna alla vittoria e conquista i primi 3 punti in casa di questo suo campionato. Il prossimo turno invece per quanto riguarda il Tiene lo vedrà impegnato in casa, opposto all'Azzurra Novara, che è la formazione che che questa sera gioca con il Correggio. Vediamo il parziale, magari se riusciamo a darvelo in diretta. No, non è ancora definitivo. Vediamo un attimo. Convenevoli di diritto le squadre che a fare gruppo. Novara sta vincendo 2-1 con Correggio. Dovesse essere confermato questo risultato, sarebbe la capolista a 12 punti. Inquadrata intanto la squadra del Tiene a ragionare su questa sconfitta. È stata una bella partita con Breganze che si è imposta in virtù sicuramente delle qualità tecniche dei propri giocatori e di una condotta di gara incoraggiante dal punto di vista sicuramente offensivo. In difesa c'è da lavorare ancora molto, ma ci sono registrate se non altro la volontà, la voglia, l'impegno di cercare di limitare i danni, di non concedere nulla a una formazione sicuramente maggiormente accreditata, se non altro dal punto di vista dell'esperienza, quale è quella ospite. Il saluto della formazione dell'Hockey Tiene, che le squadre che si avviano quindi a salutare e a lasciare il terreno di gioco. Fausto Pozzan allora vi ringrazia, gentili signore e signori, qui dalla Palla Ferrarin di Breganze, assieme al compagno di questo servizio che vi viene offerto, vale a dire Maria Monteano, l'operatore e regista della telecamera della piattaforma digitale Hockey Pista FISR TV. A risentirci quindi per le prossime partite dell'Hockey Breganze, tra meno di 24 ore, alle ore 18 di domani, domenica 28 gennaio, Veneta Lab Breganze, Amatori Basket Lodi, ma lì si tratta di Serie 1. È tutto allora, qui dal Palla Ferrarin, grazie per l'ascolto e a presto, da Fausto Pozzan.